Si affronterà a Siracusa una partita che doveva essere giocata in casa, ma sappiamo benissimo per via del campo dell'impianto di illuminazione non fatto, la Lega ci ha penalizzati. Ecco, questo potrà essere a lungo andare penalizzante per la squadra? Ma sotto certi punti di vista non credo, perché comunque alla fine giocheremo in un rettangolo di gioco. Le motivazioni devono essere alte. Mi dispiace, ci dispiace soprattutto per il nostro pubblico, che magari qualcuno verrà a vederci e qualcuno non verrà a vederci per la distanza, però può influire a livello di viaggi, che saremo sempre in viaggio. Per esempio noi domani giochiamo a Siracusa, rientriamo lunedì, ripartiamo, il Catanzaro è stato rinviato alla partita, riposa, però questo non inciderà, perché io dalla squadra voglio sempre il massimo, noi sappiamo il nostro cammino qual è e sappiamo che dobbiamo attrezzarci per fare sempre il massimo. Come affronterete agonisticamente, con quali schema magari e quale potrà essere, diciamo, la sorpresa per chissà battere anche il Siracusa? Ma affronteremo la gara con l'entusiasmo e con la voglia di divertirci, perché io penso che nella vita, se non hai queste prerogative qua e sei negativo, ti chiami negatività. Affrontiamo una partita che andiamo a affrontare, una grossissima squadra costruita benissimo dal direttore Lanieri e dal presidente Cutrufo, una squadra molto importante. Noi andremo lì con la voglia di affrontarla, per cercare di mettere in risalto i loro difetti e limitare le loro giocate importanti. La squadra si è preparata bene. Sono convinto che a livello emotivo manterremo questo tipo di concentrazione alta, perché abbiamo entusiasmo. Dobbiamo cercare di mantenere questa umiltà, di andare a affrontare la partita con il coltello tra i denti, con il sangue agli occhi. La squadra sta andando bene, c'è il rammarico dei tifosi, peccato di non averla qui. Peccato, perché veramente è un dispiacere, perché viene molto da lontano un discorso, perché la gente vive per il calcio, vive per vedere il sabato la partita o la domenica la partita. Già il fatto che giochiamo di sabato toglie un po' di tifosi, perché con le attività, però dispiace perché loro meritano, e sono sicuro che Alessi col suo staff farà di tutto per farci rigiocare di nuovo qui ad Agrigento. Confidiamo molto anche nelle istituzioni politiche, nel sindaco, che ci possa dare una mano. Sono convinto che faremo qualcosa di importante.